E' una poesia seria, una cosa seria Ah Astro, sono 86 anni, porco Dio sono Cari amici, buonasera, eccomi qua Che carucci che siete, che carucci Ci siete tutti, mi fa piacere, siete puntualissimi Siete arrivati in tempo Lo sapete chi sono io, indovinate un po' Io sono il tempo Non quello, quando po' che tempo fa, il tempo bello, il tempo brutto Il tempo meteorologico Quello mio lontano parente è il mio omonico E non sono nemmeno il tempo giornale, ci mancherebbe altro Sì, l'avete capito bene, io sono il tempo Quello che passa Voi vivete nello spazio e nel tempo Io sono il tempo Uno ha nozione che organizza la mobile continuità di stati In cui si identificano le vicende umane e naturali Ricollegandolo a una idea di successione e di evoluzione Io sono il tempo, io sono il tempo Io sono il nemico, io sono il nemico, ma sono anche il vostro migliore amico Perché il tempo è calantuomo, io rendo giustizia Io faccio rionfare la verità, io curo le ferite Io vi faccio dimenticare, generosamente dimenticare A volte lo riconosco, procuro dei danni ben giugli del tempo Io sono in eterno movimento, io passo Tu pass, tu cas, tu lass Come dire, tutto scorre Panterei nel corso del tempo Vi invento a sentire voi Qualche volta non passo mai E invece io volo, io volo Il tempo vola A volte siete voi che mi volete ammazzare Non sapete come ammazzare il tempo Mi spregate, mi gettate via Non date tempo al tempo Perché voi correte Ma dove correte non sapete dove andare E ci volete arrivare di corsa E invece dovreste afferrarmi E vivere nel presente Ecco il grande segreto Essere presenti a voi stessi Qui adesso, stasera Ma voi non ce la fate, ce siete i miei Perché voi con le vostre menti siete legati al passato Guardate il passato Oppure, peggio ancora, vi proiettate nel futuro Con la speranza nel futuro O con il terrore del futuro Perché è la stessa cosa E sbagliate, ciscetti miei Vivete nel presente adesso Questo è il tempo giusto Una grande occasione Io Afferratemi quando potete Non siate distrati Non dormite Non sognate altrimenti Ma semplicemente Ma semplicemente è meglio Adesso Ma vedetevi Siete ancora in tempo Per qualcuno di voi invece Che creduccio Non c'è più tempo Ma ci ha fatto il suo tempo Bene Io non sto più qui a perdermi A perdere tempo con voi Il tempo è denaro Io me ne vado E ricordatevi di quello che vi ho detto Ora guardatevi di quello che vi ho detto Ora guardatevi Good night My friends Ah, un momento Dimenticavo Qualcuno dice che il tempo non esiste In tal caso non mi avete visto Ma avete solo sognato Bravo E continuate così A sognare Ad occhi aperti Mentre io me ne vado A tempo Di valse E questa è la fine del secondo tempo Per molto tempo Per tutto il tempo Good night my friends Bravo Grazie Grazie Vi ringrazio Verremo quanto prima Casodino e Casamosho Ti saluto Festa ragazzi